La vigia del Natale Ustacchio, la vigia del Natale Tu mettete di guardia sul portone Di qualche monsignore o cardinale E vedrai entra sta precessione Mo entra una gazzetta di torrone Mo entra un barilozzo di caviale Mo il porco, mo il pollastro, mo il cappone E mo il fiasco del vino padronale Poi entra il gallinaccio Poi l'abbacchio, l'uliva dolce E il pesce di Foiano L'ogno, il tonno e l'inguilla di Comacchio Insomma, in sino a notte A mano a mano Tu lì t'accorgerai, padrono Ustacchio Quanto è di voto il popolo romano Grazie a tutti